C'erano i draghi quando ero bambino. Dove siano andati? Solo pochi lo sanno. La nostra storia ha cambiato il mondo per sempre. Ce l'abbiamo fatta! La prima isola felice draghi vichinghi. La tua isola felice, forse. La mia è meno affollata e più... Ah! Igenica! Ehi, bello! Aspetta! Oh, miei dei! Non è l'unico! È una furia chiara. Oh, scusa. Ma che ha fatto? È scomparsa! Wow. È un mondo nascosto di draghi. Stentato, vai a fare amicizia. Stentato, ha una fidanzata. Ho braccato ogni furia buia, eccetto il tuo. Consegnamelo. Non mi separerò mai da lui. Allora distruggerò tutto quello che ami. Non siamo più al sicuro qui. Dobbiamo andarcene tutti. Sparire completamente. Dobbiamo batterci per la loro libertà. Avanti, bello! Non vali niente senza il tuo drago. All'attacco! Fagli vedere di cosa sei capace. Sì! Salvalo. Siamo noi due, amico mio. Per sempre. Allora. Siamo noi due, amico mio. Grazie per la visione!